Giù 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 Restare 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 Rendere Arrendere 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 Genitori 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 Bella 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 Insieme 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 Facile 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 Pieno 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 Aspettare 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 conservare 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 giù restare restare rendere rendere genitori genitori bella bella insieme insieme facile facile pieno pieno aspettare aspettare conservare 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 contento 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 aprir insegnare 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 fonti pantaloni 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 sempre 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 speranza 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 grigio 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 preoccupazione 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 quando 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 libro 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 godere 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 insegnare insegnare pantaloni pantaloni sempre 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 speranza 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 grigio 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 e più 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 Godere. Riposo. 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 Acqua. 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 Tirare. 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 Forte. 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 Madre. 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 Sedia. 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 Pompiere. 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 Freddo. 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 Bisogno. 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 Pallavolo. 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 Riposo. Riposo. Pallavolo. Acqua. Acqua. Tirare. Tirare. Forte. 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 Madre. Madre. Sedia. Sedia. Pompiere. Pompiere. Freddo. Freddo. Bisogno. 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 Pallavolo. Pallavolo. Cappello. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Forchetta. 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 Pagare. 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 Scarpe. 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 Taglio. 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 Ricco. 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 Bacare. Year. Hanra. Franra. Panלה. Hanra. Madra. Madra. Mettere Mettere Turno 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 Cappello Cappello In giro In giro Forchetta Forchetta Pagare Pagare Scarpe Scarpe Taglio Taglio Ricco Ricco Hanedra Hanedra Mettere Mettere Turno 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 Sia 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 Interruttore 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 Camminare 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 Di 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 Autunno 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 Provare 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 Fra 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 Sorriso o sorridere Pagmimento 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 Maiale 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 Zia Zia Interruttore Interruttore Camminare Camminare Di Di Autunno Autunno Provare Provare Fra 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 Sorriso o sorridere Sorriso o sorridere Parimento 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 Maiale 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 Gamba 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 Giocare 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 Dare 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 Medico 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 Vivere Vivere Pane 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Scusa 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 Piangere Piangere Righello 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 Gamba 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 Giocare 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 Dare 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 Medico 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 Tempo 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 Meteorologico Scusa Scusa Piangere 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 Presto Presto Scrivi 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 Corto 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 Trasportare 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 Corpo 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 Ventoso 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 Dolce Formica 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 Bene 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 Cucinare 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 Presto Presto Scrivi Scrivi Corto Corto Trasportare Trasportare Corpo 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 Ventoso Ventoso Dolce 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 Formica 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 Bene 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 Cucinare Cucinare Prendere Sopra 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 Prendere Prestito Nero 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 Caballo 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 parlare rana elefante salato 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due venire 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 sopra sopra prendere in prestito prendere in prestito nero nero cavallo cavallo parlare parlare rana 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 venire, stare in piedi, stare in piedi, stare in piedi, stare in piedi, fornitura scolastica, fornitura scolastica, fornitura scolastica, fornitura scolastica, sognare, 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 rosso, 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 fare, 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 calzini, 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 infermiera, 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 o rompere, o rompere, o rompere, o rompere, affamato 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport stare in piedi stare in piedi e e dopo il fare calzini infermiera o rompere o rompere affamato gli sport gli sport bellissimo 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 indossare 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 vedere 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 viso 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 assetato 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 dado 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 sentire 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 Catturare. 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 Capire. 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 Amico. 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 Bellissimo. Bellissimo. Indossare. Indossare. Vedere. Vedere. Viso. Viso. Assetato. Assetato. Dado. Dado. Sentire. Sentire. Catturare. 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 Capire. Capire. Amico. Amico. Risposta. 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 Figlie. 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 Conoscere. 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 Debole. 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 Nel. Nel. NEL NEL SEGUIRE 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 GUARDA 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 DORMIRE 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 PULITO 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 DANZA RISPOSTA RISPOSTA FIGLIA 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 CONOSCERE CONOSCERE DEBOLE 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 NEL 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 SEGUIRE SEGUIRE DORMIRE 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 PULITO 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 DANZA DANZA PORTA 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 toccare zucchero zucchero inviare cravatta cravatta maiale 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 calcio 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 morire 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 dispessore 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 porta porta topo topo toccare toccare zucchero zucchero inviare cravatta maiale maiale calcio calcio morire morire dispessore dispessore spingere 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 disegnare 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 insegnante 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 lavaggio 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 non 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 nonno cibo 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 basso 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 forbici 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 spingere invitare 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 spingere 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 disegnare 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 insegnante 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 lavaggio Lavaggio Nonno Nonno Cibo Cibo Basso Basso Dipingere Forbici Invitare Finire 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 dito del piede spalla avere colore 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 manzo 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 alto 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 riempire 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 finire finire sicuro sicuro dito del piede dito del piede spalla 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 avere avere colore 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 manzo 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 matita matita alto alto riempire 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 lento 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 volare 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 nuvoloso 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 grazie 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 spazzola triste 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 marrone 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 orologio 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 latte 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 occhio occhio lento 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 volare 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 nuvoloso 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 grazie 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 schiwork grazie ma ma la m triste marrone marrone orologio orologio latte latte il petto il petto il petto difficile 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 lavoro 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 naso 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 simpatico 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 Bicicletta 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 Uso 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 Riso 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 Aiuto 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 Raccogliere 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 Il petto Il petto Difficile Difficile Lavoro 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 Naso Naso Simpatico Simpatico Bicicletta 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 Uso Uso Riso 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 Aiuto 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 Raccogliere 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 Bagnato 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 Orso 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 Bagnato Serpente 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 Ginocchio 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 Presto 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 Volere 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 Animale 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 Studia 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 Ancora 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 Ridere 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 Bagnato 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 Orso Orso Serpente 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 Ginocchio Ginocchio Presto Presto Volere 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 Animale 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 Studia Studia Ancora Ancora Ridere Ridere Gatto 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Viola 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 Dentista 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 Friggere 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 Guidare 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 destra caramella indietro ottenere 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 gatto gatto dietro a viola dentista dentista friggere friggere guidare guidare destra destra caramella caramella indietro indietro ottenere ottenere muca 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 sio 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 sporco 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 borsa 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 fermare molto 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 sedersi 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 madri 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 soffio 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 su mucca mucca teesus esegufio sio scio sto s To sotto sporco sporco borsa borsa fermare fermare molto molto sedersi sedersi magro magro soffio soffio blu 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 vecchio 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 brutto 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 pesce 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 Delfino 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 Veloce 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 Giacca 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 Tritare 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 Saltare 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 Colla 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 Blu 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 Vecchio Vecchio Brutto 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 Pesce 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 Delfino Delfino Veloce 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 saltare colla colla pollice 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 cena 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 dopo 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 coniglio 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 dente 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 lieto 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 prima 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 pranzo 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 posta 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 pollice pollice tante cena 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 dopo dopo coniglio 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 pro pranzo bere posta arrivo arrivo braccio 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 leone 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 cantare crescere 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 appena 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 Dire. Pollo. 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 Cucina. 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 Arrivo. Arrivo. Braccio. Braccio. Leone. Leone. Cantare. Cantare. Crescere. Crescere. Appena. Appena. Asciutto. Asciutto. Dire. Dire. Pollo. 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 Cucina. Cucina. Uccidere. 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 Impostato. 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 Poliziotto. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Arretrato. Arretrato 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 Malato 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 Visita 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 Piace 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 Adesso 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 Mostrare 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 Uccidere Uccidere Impostato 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 Poliziotto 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Arretrato Arretrato Malato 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 Visita Merava Malato Visita Mars mighty piace piace adesso adesso mostrare mostrare stomaco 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 gesso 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 lezione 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 aspro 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 acquistare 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 amaro cane pensare stomaco gesso gesso lezione lezione aspro sensazione sensazione acquistare acquistare chiamata chiamata amaro amaro cane pensare pensare nipote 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 gomito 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 bocca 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 verdura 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 piatto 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 coltello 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 costoso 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 odiare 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 attraverso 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 spiace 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 Gomito. Bocca. Bocca. Verdura. Verdura. Piatto. Piatto. Coltello. Coltello. Costoso. Costoso. Odiare. Odiare. Attraverso. Attraverso. Spiacente. Spiacente. Mangiare. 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 Mano. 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 Figlio. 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 Dito. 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 Mai. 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 Marmellata. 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 Raccontare. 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 Cucciolo. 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 Fiore. Verde. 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 Mangiare. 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 Mano. Mano. Figlio. Figlio. Dito. Dito. Cucciolo. Mai. Marmellata. Marmellata. Raccontare. Raccontare. Cucciolo. Cucciolo. Fiore. Fiore. Verde. Verde. Tacquino. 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 Aula. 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 Solo. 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 Grande. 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 Orecchio. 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 A buon mercato. A buon mercato. Dove? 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 chiedere. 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 trovi. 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 collo terquino terquino aula aula solo solo grande grande orecchio orecchio a buon mercato a buon mercato dove dove chiedere chiedere trova collo trova collo collo aperto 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 patata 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 Correre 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Povero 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 Berretto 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 Inizio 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 Punto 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 Lode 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 Passaggio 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 Conger聲 Aperto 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 PATATA PATATA Correre Correre Prima colazione Prima colazione Povero Povero Berretto Berretto Inizio Punto Lode Lode Passaggio Passaggio Lungo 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 Mossa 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 Vicino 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 Squillare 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 Pepe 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 Nonna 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 Stanza Assente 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 Notare Nonna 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 Squillare, squillare. Pepe, pepe. Incontrare, incontrare. Nonna, nonna. Abbastanza, abbastanza, assente, assente, notare, notare, imparare. Imparare, imparare. Imparare. Amore. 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 Abiti. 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 perdere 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 contare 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 partire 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata modificare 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 Volpe. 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 Imparare. Imparare. Amore. Amore. Abiti. Abiti. Gonna. Gonna. Perdere. Perdere. Contare. Contare. Partire. Partire. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Modificare. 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 Volpe. Volpe. Capra. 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 Arrabbiato. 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 Scrivonia Scrivonia Male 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Bollire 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 Stivali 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 Ascolta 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 Piccolo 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 camicia capra arrabbiato scrivonia male male può essere può essere bollire bollire stivali stivali ascolta piccolo piccolo camicia camicia uovo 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 leggere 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 giallo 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 il giro il giro il giro il giro tigre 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 sandwich infornare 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 prendere prendere grido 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 astuccio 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 uovo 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 ovo luovo il suo lato uovo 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 yuvo Tigre Tigre Sandwich Sandwich Infornare Infornare Prendere Prendere Grido Grido Astuccio Astuccio Piede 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 Sue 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 Giovane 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 Presente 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 Padre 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 Allunno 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 Caldo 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 Famiglia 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 Vendere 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 Tenere Piede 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 Su Su Giovane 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 Presente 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 Padre Padre Vendere Io Caldo Famiglia Famiglia Vendere Vendere Tenere Tenere Ho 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 Ho